Alessio si sfoga dopo l'eliminazione da Amici 22. Amaro in bocca Il ballerino di Amici 22 rompe il silenzio. Quest'esperienza mi ha cambiato la vita E, stato proprio lui. Alessio Cavaliere. L'eliminato della quarta puntata del serale che ha visto arrivare al ballottaggio finale insieme a lui Angelina e Mattia Purtroppo il ballerino di hip hop ha avuto la peggio nonostante abbia dimostrato di essere uno dei talenti più forti di quest'edizione Probabilmente è stato penalizzato anche dal numero di esibizioni ridotte fatte al serale che non gli hanno permesso di dimostrare tutto il suo talento e la sua versatilità Nelle ultime ore l'allievo di Raimondo Todaro è tornato sui social e sul suo profilo Instagram ha scritto Eccoci qui. Di ritorno nella mia bella Napoli. Che viaggio. Rendersi conto che è finita lascia un po' d'amaro in bocca Ma basta uno sguardo al passato per rendermi conto di quanto quest'esperienza mi abbia cambiato la vita Alessio Cavaliere ringrazia il suo insegnante. E' stato meraviglioso lavorare insieme Nel corso del suo lungo post l'ormai ex allievo del talent di Canale 5 è passato. Dunque, ad una lunga lista di ringraziamenti Per primo è partito con Maria De Filippi ringraziandola per quello che è oggi il talent Ha ringraziato poi tutte le persone che lavorano nel programma. In particolar modo la redazione che si prende cura dei ragazzi a partire da un semplice buongiorno con il sorriso Poi una dedica anche a Raimondo Todaro che ieri ad amici ha vissuto momenti difficili e al quale l'allievo dice Grazie per la fiducia e per aver creduto in me sin dal primo giorno E' stato meraviglioso lavorare Grazie per la fiducia e per aver creduto in me sin dal primo giorno Grazie per la fiducia e per aver creduto in me sin dal primo giorno E' entrato quasi a ridosso del serale Dopo aver ringraziato la sua famiglia che gli è stata sempre vicino l'ex allievo di Raimondo Todaro ha infine scritto Grazie perché amici è un mondo a sé Che riceve talenti e li sforna con il doppio delle loro capacità Grazie per la fiducia e per aver creduto in me sin dal primo giorno